A palavra de Deus, ela é viva. La parola di Dio è viva, Não é uma coisa do passado, histórica, só para estudar. non è qualcosa del passato, qualcosa di storico, una materia di studio, Mas está acontecendo aqui agora. ma è qualcosa che sta succedendo qui adesso. Abra a Bíblia e acompanhe comigo a leitura Apriamo la Bibbia e leggiamo insieme em Mateus, Matteo capítulo 21. 21. Pode ler até o verso 11. Il verso 11. Dal verso 1 all'11. Quando furono vicini a Gerusalemme e giunsero a Betfage, presso il monte degli Ulivi, Gesù mandò 2 discepoli, dicendo loro: andate nella borgata che è di fronte a voi, subito troverete un'asina legata e un puledro con essa, scioglieteli e conduceteli da me. Se qualcuno vi dice qualcosa, direte che il Signore ne ha bisogno e subito li manderà. Tutto questo avvenne affinché si adempisse la parola del profeta. Dite alla figlia di Sion: ecco, il tuo re viene a te, mansueto e montato sopra un'asina, sopra un asinello, puledro d'asina. I discepoli andarono e fecero come Gesù aveva loro ordinato. Condussero l'asina e il puledro e vi misero sopra i loro mantelli, e Gesù vi si pose a sedere. La maggior parte delle folle stese i mantelli sulla via, altri tagliavano dei rami sugli alberi e li stendevano sulla via. Le folle che lo precedevano e quelle che seguivano gridavano: Osanna al figlio di Davide, benedetto colui che viene nel nome del Signore, Osanna nei luoghi altissimi. Quando fu entrato in Gerusalemme, tutta la città fu scossa e si diceva: chi è costui? E le folle dicevano: questi è Gesù, il profeta che viene da Nazaret di Galilea. Aqui está Jesus Cristo chegando em Jerusalém depois de 3 anos de ministério. Qui c'è Gesù che arriva a Gerusalemme dopo 3 anni di ministero, 3 anos e meio de ministério. 3 anni e mezzo di ministero. Em 3 anos e meio de ministério, ele abalou todo aquele país. In 3 anni e mezzo di ministero Gesù mise sottosopra tutta la nazione. Começou na pequenina Nazaré, Ha iniziato nella piccola Nazaret, depois Cafarnaum, dopo è andato a Capernaum, Galileia, passato per la Galilea, regiões que todos desprezavam, è passato in regioni che erano disprezzate da tutti, regiões que eram cheias de imigrantes. in regioni che erano piene di immigrati. Os judeus desprezavam aquelas partes do país. I giudei disprezzavano quelle zone della nazione. Havia muitos estrangeiros. C'erano molti stranieri. Havia gente de todo lado do mundo por ali. C'erano persone da ogni parte del mondo in quelle zone. Haviam vários dialetos. C'erano vari dialetti. E ali Jesus começou o seu ministério. E Gesù cominciò il suo ministero proprio lì. Onde nasceu, em Nazaré, Dove nacque e in Nazaret era uma pequena vila, muito pequena. era un piccolo villaggio. A casa de José e Maria, com o trabalho de madeira, La casa di Giuseppe e Maria, dove c'era anche il lavoro, dove svolgeva il lavoro come falegname. uma parte era escavada um monte e havia uma tenda na frente. C'era una parte incavata in un monte e c'era una tenda davanti. Era uma coisa bem simples, pareciam quase homens das cavernas. Era una cosa molto semplice, sembravano quasi uomini delle caverne, Uma gruta assim, delle grotte, e aqui uma tenda, e una tenda davanti per coprire. a casa, Quella era la casa. e aqui o trabalho com madeira. E lì c'era il luogo di lavoro con il legno. Jesus poderia ter escolhido nascer em Roma, Gesù avrebbe potuto scegliere di nascere a Roma, com todo brilho, com todo poder. con ogni potere, con ogni gioiello, Não, nasceu em Belém, ma è nato lì a Betlemme, pequenina. città piccola. Depois você vai a Nazaré, E pequenina. dopo è andato per Nazaret, una città ancora più piccola. Depois começa a pregar na Galileia, pequenina, pobre, E dopo inizia il suo ministero predicando in Galilea, ancora una regione piccola, povera, cheia de imigrantes, piena di immigrati, cheia de dialetos. piena di dialetti. Depois o seu nome se espalha por todo o país. E dopo un po' il suo nome si spande per tutta la nazione. Então ele vai a Jerusalém, a grande cidade, capital, cidade santa. E allora lui verso la fine si incammina verso Gerusalemme, la grande città, la città santa. E ele foi a Jerusalém várias È vezes. stato a Gerusalemme varie volte Havia festas em Israel. perché c'erano delle feste in Israele. E ele ia às festas. E lui andava alle feste. E curou muitos enfermos. Ed ha guarito molti ammalati.
e pregou no templo, predicato nel Tempio, não dentro do templo, non dentro il Tempio, porque ele não era considerado sacerdote. perché lui non era considerato un sacerdote. Só os sacerdotes entravam no templo. Solo il sacerdote poteva entrare nel Tempio. Jesus pregou no pátio fora do templo. Gesù predicò lì nello spazio davanti al Tempio. Mas ele amava aquele lugar. Ma Gesù amava quel luogo. Ele disse: a minha casa será chamada casa de oração para todos os Un povos. giorno lui disse: la mia casa sarà chiamata casa di preghiera per tutti i popoli. Ele chamou aquela cidade de a cidade do grande rei. Lui chiamò quella città la città del grande re. Jesus disse que a cidade santa era Jerusalém. Gesù disse che la città santa era Gerusalemme. Então ele veio com muito amor a Jerusalém. Gesù è arrivato con molto amore per Gerusalemme. Todas as profecias falavam da chegada do Messias a Jerusalém. Tutte le profezie parlavano dell'arrivo di Gesù a O Gerusalemme, Redentor de Israel. il Redentore di Israele, O Rei de Israel. il Re di Israele. E Isaías fala como ele chegaria. E Isaia parlò di come sarebbe arrivato. Ele chegaria em Jerusalém montado em um jumento. Lui arriverà a Gerusalemme montando sopra un'asina. Estava avisado, estava Era profetizado. profetizzato. E aqui nesta palavra, Jesus entra em Jerusalém em um jumentinho. E qui in questa parola Gesù entra in Gerusalemme sopra un'asina. Aqui ele já tinha fama. Gesù già aveva fama in questo momento. Então uma grande multidão se ajuntou. E quindi una grande moltitudine lo seguì. E ele desceu a montanha em um jumentinho. Lui scese dalla montagna sopra questo asinello E se encaminhou para a entrada da cidade. e prese la strada per entrare nella città. E todo o povo cobriu a rua, a estrada. E tutto il popolo copriva la strada, Cobriu a via com ramos de árvores e com suas próprias roupas. coprivano la via con i loro mantelli e con le foglie degli alberi. E todos gritavam: Hosana, Hosana, bendito o que vem em nome do Senhor. E tutti gridavano Osanna, benedetto colui che viene nel nome del Signore. E as crianças gritavam: bendito o Rei de Israel. E i bambini gridavano benedetto il Re di Israele. Então ali estava cumprida a profecia, o rei chegou. E allora in quel momento si compì la profezia, il Re era arrivato. Então a partir daquele momento se pode dizer: o reino de Deus está na terra. E allora a cominciare da quel momento si può dire il regno di Dio è arrivato sulla terra. A partir daquele momento se pode dizer oficialmente: o rei se apresentou. A partire da quel momento si può dire in maniera ufficiale che il Re si è presentato. O reino de Deus está presente aqui agora. Il regno di Dio è presente qui adesso. Desde aquele tempo Jesus está reinando na terra. Da quel momento in cui Gesù ha iniziato a regnare sulla terra. Depois da sua ressurreição, Dopo la sua resurrezione, ele subiu aos céus, lui è salito al cielo, mas ele disse que não nos deixaria só. ma lui ci disse io non vi lascerò da soli. E ele enviou o Espírito Santo, E ha inviato lo Spirito Santo, que é o seu Espírito. che è il suo spirito, Tirou de dentro de si. che prende del suo, Ele nos deu o seu nome. non ci ha dato il suo nome. Ele diz: tudo que pedirmos a Deus, ao Pai, em nome dele, Gesù ci ha dato il suo nome dicendoci tutto quello che chiederete al Padre nel mio nome, ele nos concederá. Dio ce lo concederà. Ele nos deu o seu Espírito, ele nos deu o seu nome, Dio ci ha dato il suo spirito, il suo nome, e ele nos deu o seu ministério. e Gesù ci ha dato il suo ministero. Ele repartiu conosco a sua missão. Lui ha condiviso con noi la sua missione. Depois que ele subiu aos céus, antes de subir aos céus, Prima che salisse al cielo, ele disse: ide por todo o mundo lui disse andate per tutto il mondo e prega o evangelho a toda a criatura. e predicate il Vangelo ad ogni creatura. Fazei discípulos de todas as nações. Fate discepoli di tutte le nazioni. Esta era uma coisa nova. Questa era una cosa nuova, Até aqui Jesus falou somente para Israel. perché fino a prima Gesù aveva parlato solo verso le pecore di Israele. Até este momento ele havia dito para os discípulos: vão as ovelhas perdidas da casa de Israel. Fino a quel momento Gesù aveva detto sempre andate alle pecore perdute della casa di Israele. Ele havia dito aos discípulos, quando estava antes de sua morte, ele havia dito aos discípulos: não tomem o caminho dos gentios.
E prima della morte lui disse ai suoi discepoli: non seguite la strada dei gentili. Mas agora, depois da sua morte, Ma adesso, in questo momento, dopo la sua morte, depois que ele cumpre o sacrifício redentor, dopo che lui compie quello che è il sacrificio redentore, depois que ele é rejeitado pelos sacerdotes de Jerusalém, dopo che lui viene rigettato dai sacerdoti di Gerusalemme, os sacerdotes que tinham a obrigação de sacrificar uma ovelha na Páscoa, quei sacerdoti che avevano l'obbligo di sacrificare una pecora a Pasqua, os sacerdotes, sem saber o que estavam fazendo, sacrificaram a ovelha de Deus. e quei sacerdoti, senza sapere cosa stavano facendo, avevano appena offerto l'agnello di Dio. Eles entregaram Jesus ao governador romano, Loro hanno consegnato Gesù al governatore romano, a Pôncio Pilatos. Ponzio Pilato. E Pôncio Pilatos disse: eu não vejo mal nesse homem, não vejo crime. Ponzio Pilato disse: io non vedo nessun male in quest'uomo, non ha commesso nessun crimine. Pôncio Pilatos disse: eu vou lavar minhas mãos. Ponzio Pilato disse: io me ne lavo le mani, Eu quero soltar esse homem. io voglio lasciare libero quest'uomo. Então os sacerdotes gritaram e fizeram toda a multidão gritar: caia o seu sangue sobre nossas cabeças e sobre a cabeça de nossos filhos. Allora i sacerdoti in quel momento gridarono che il suo sangue cada su di noi e sui nostri figli. Ali eles sacrificaram o cordeiro In quel momento loro sacrificarono l'agnello e assumiram a e si responsabilidade sono presi la responsabilità de rejeitar o rei. di rigettare il re. Ali eles selaram a sua sorte. In quel momento loro hanno scelto il proprio destino. Quando Jesus desceu do monte de Jerusalém, do monte das Oliveiras, montado naquele jumentinho, Quando Gesù scese dal Monte degli Ulivi montando quell'asinello, ele veio cheio de amor. lui arrivò pieno di amore. Na entrada da cidade ele chorou. Entrando, guardando la città, lui pianse E ele disse: oh Jerusalém, Jerusalém, e lui disse: oh Gerusalemme, Gerusalemme, quantas vezes eu quis ajuntar os teus filhos como uma galinha junta os pintinhos. quante volte avrei voluto accoglierti sotto le mie braccia come una chioccia accoglie i suoi pulcini. E ele entra em Jerusalém com uma grande multidão de crentes, Lui entra in Gerusalemme con una grande folla di credenti louvando, dando glória a Deus. che lodano e danno gloria a Dio, Mas dentro de Jerusalém havia uma multidão muito maior. ma dentro Gerusalemme c'era una folla ancora più grande, Haviam as autoridades, c'erano le autorità, os sacerdotes, c'erano i sacerdoti, homens preparados que conheciam a palavra, uomini preparati che conoscevano la parola, conheciam as profecias, che conoscevano le profezie, que tinham sido colocados por Deus ali para aquela hora. che erano stati messi lì da Dio per quel momento. E estes homens disseram: não queremos ele, crucifica ele. E questi uomini dissero: noi non lo vogliamo, crocifiggilo. Uma multidão dizia: bendito o rei que vem em nome do Senhor. C'era una folla che diceva: benedetto il re che viene nel nome del Signore. Uma multidão dizia: chegou o rei de Israel. Una folla che diceva: è arrivato il re di Israele. Mas outra multidão liderada pelos sacerdotes Ma un'altra folla guidata dai sacerdoti dizia: crucifica-o, dissero: crocifiggilo, sacrifica-o, sacrificalo, mata-o. uccidilo. Aqui estão mistérios de Deus. Qui ci sono i misteri di Dio. A maldade do homem se revela. Si rivela quella che è la malvagità dell'uomo, A rejeição dos homens se revela. si rivela quello che è il rigetto dell'uomo, Mas também se cumpre a profecia: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. ma si compie anche la profezia che dice: ecco l'agnello di Dio che toglie il peccato dal mondo. O Cordeiro de Deus tinha que ser sacrificado na Páscoa. L'agnello di Dio che doveva essere sacrificato in quella Pasqua. Jesus sabia disto. Gesù sapeva questo, Ele disse: não é bom que um profeta morra fora de e Jerusalém. disse: non è buono che un profeta muoia fuori da Gerusalemme. Ele disse: eu vou a Jerusalém e vou padecer na mão dos anciãos. Lui disse: io andrò a Gerusalemme e sarò consegnato nelle mani degli anziani. Os filhos dos homens vão fazer com o Filho de Deus, o Filho do homem, tudo o que eles quiserem. Gli uomini faranno col figlio di Dio tutto quello che vorranno. E eu vou ser sepultado. Io sarò seppellito E ao terceiro dia ressuscitarei. e il terzo giorno risusciterò. E encontro vocês na Galileia. E incontrerò ognuno di voi in Galilea. Nada foi surpresa para Jesus. Non c'è stato niente di sorprendente per Gesù.
tudo ele já sabia, era ordem, estava planejado. Lui già sapeva tutto, era tutto già pianificato. Ele veio para aquela hora. Lui era venuto per quel tempo. Se os judeus tivessem recebido Jesus como rei, Se i giudei avessero accolto Gesù come re, nós estaríamos fora da aliança. noi saremmo fuori dal patto. Porque então a nação de Israel teria que nos buscar. Perché allora la nazione di Israele avrebbe dovuto cercarci. Porque o plano original de Deus era que a nação de Israel fosse uma nação sacerdotal. Perché il piano iniziale di Dio era che Israele fosse la nazione sacerdotale. Mas Israel não cumpriria esse projeto. Ma Israele non ha compiuto e non compirà questo progetto. Então o Senhor prossegue com o seu plano de redenção. E allora il Signore prosegue con quello che è il suo piano di redenzione E o Cordeiro de Deus é sacrificado na cruz. e l'agnello di Dio viene sacrificato sulla croce. E Jesus, depois da ressurreição, diz para os discípulos: E Gesù dopo la resurrezione dice ai discepoli: agora vão para os gentios, adesso andate ai gentili, vão a todas as nações: andate a tutte le nazioni, Brasil, Argentina, Itália, todas. tutte le nazioni. Agora abriu a porta para nós. Adesso si è aperta la porta per noi. E a última palavra de Jesus aqui na terra E le ultime parole di Gesù qui sulla terra está em Mateus, le troviamo in capítulo 28. Matteo 28. Em Mateus capítulo 28, Jesus lhes diz uma palavra muito forte. Mateus 28, verso 18. Matteo 28, verso 18, c'è una parola molto forte. 18 e 19 e 20. 18, 19 e 20 dice così: Gesù avvicinatosi parlò loro dicendo: ogni potere mi è stato dato in cielo e sulla terra. Andate dunque e fate i miei discepoli, tutti i popoli, battezzandoli nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, insegnando loro a osservare tutte quante le cose che vi ho comandate. Ed ecco, io sono con voi tutti i giorni, sino alla fine dell'età presente. Amen. Esta era uma coisa nova. Questa era una cosa nuova. Ide a todas as nações. Andate a tutte le nazioni. Jesus nunca havia falado isto. Prima Gesù non aveva mai detto questo. Ele havia dito: busquem as ovelhas perdidas de Israel. Gesù disse: cercate le pecore perdute della casa di Israele. Não tomem o caminho dos gentios. Non seguite la strada dei gentili. Mas agora Israel rejeita Jesus. Ma adesso che Israele ha rigettato Gesù, As autoridades de Israel, che le autorità di Israele, o sacerdócio il sacerdozio rejeita Jesus. rigetta Gesù, Ele se apresenta oficialmente através do grito das crianças: Hosana, bendito o rei que vem em nome do Senhor. Está apresentado o rei. lui si presenta come quel grido che facevano i bambini: Osanna, benedetto il re che viene nel nome del Signore. Os sacerdotes dizem: crucificam. I sacerdoti dicono: crocifiggilo. Então Jesus aqui, depois da ressurreição, ele fala. E allora Gesù qui, dopo la resurrezione, dice, Ele fala com paixão, con amore, não, com autoridade. con autorità, Ele fala com quase ira. con quasi rabbia, Ele fala como um capo, como um chefe. parla come uno che vale, Agora ele fala como rei, parla come re, não mais como uma ovelha mansa. non parla più come un agnello mansueto. Aqui em Mateus 28, o tom da palavra de Jesus é um tom de ordem real. Qui in Matteo 28 il tono dell'ordine di Gesù è come un ordine regale. Ele é como um chefe que bate na mesa. Lui è come un capo che batte i pugni sul tavolo. Toda autoridade me foi dada. Ogni autorità mi è stata data, ogni potere mi è stato dato. Calem-se todos. State tutti zitti. Toda autoridade. Ogni autorità. Eu mando aqui. Io comando qui. Vão agora as ovelhas a todas as nações. Adesso andate a tutte le nazioni. Eu abro agora para todas as nações. Io ho qualcosa per tutte le nazioni. Io vado per tutte le nazioni. O véu foi rasgado. Il velo è stato strappato. Vão e batizem o povo das nações. Vai e battezzate il popolo delle nazioni. Faz discípulos do povo das nações. Fate discepoli nelle nazioni. Ensina eles a guardar todas as coisas que vos tenho ordenado. Insegnate loro a osservare tutti i comandamenti che io vi ho dato. Eu não estou pedindo um favor. Io non vi sto chiedendo un favore. Eu não
estou dando uma sugestão. Non vi sto dando una suggestione. Vai! Andate! Estou falando com autoridade. Io sto parlando con autorità. Autoridade do céu e na terra. L'autorità del cielo qui sulla terra. Irmãos queridos, Fratelli amati, entendam isto. capite questo? Isto é para nós. Questo è per ognuno di noi. O seu vizinho cruzando a rua está morrendo. Il tuo vicino attraversando la strada sta morendo. Seu companheiro de trabalho que trabalha na máquina, numa empresa, numa oficina ao seu lado, está morrendo. Il tuo compagno di lavoro che lavora sulla tua macchina o accanto a te sta morendo. Vai a ele! Vai a lui, Acorda! svegliati, Não há mais tempo. non c'è più tempo. Eu tomei o trem em Bruxelas em 1986 para Paris. Ho preso nel 1986 un treno da Bruxelles per Parigi Era verão. ed era estate. O trem estava cheio de gente, Il treno era pieno di gente, tirando fotos, filmando, paisagem muito linda. chi faceva foto, chi faceva video, il paesaggio era molto bello. Eu estava assentado com meu amigo pastor, Io ero seduto con un mio amico pastore, olhando a paisagem, conversando. guardavo quello che era il paesaggio, conversavo E o trem tem aquelas bancos assim, de frente, um para o outro. e il treno aveva i sedili uno di fronte all'altro. E estávamos aqui, o corredor assim, C'era il corridoio a destra, io ero seduto da questo lato exatamente na minha frente, no corredor de lá, havia uma linda moça. e di fronte a me, davanti a me, nel sedile di fronte a me, c'era una bella ragazza. E eu estava conversando, olhando a paisagem, Io stavo parlando, guardavo il paesaggio e passava o olho e olhava aquela moça. e ogni tanto giravo lo sguardo e vedevo quella ragazza. Voltava a cabeça, olhava a paisagem, Giravo la testa, guardavo il conversava com paesaggio, meu irmão parlo col fratello e, de repente, estava olhando a moça. e davo uno sguardo a quella donna, quella ragazza. Então eu disse a mim mesmo: Ei, homem, para com isso. E allora mi sono detto, ehi ragazzo, vedi di smetterla. Então o Espírito Santo me disse: E allora lo Spirito Santo mi disse, ora e prega. prega e predica, Fala com ela. parla con lei, Fala do meu amor para esta moça. parla a questa ragazza del mio amore. E eu comecei a discutir com Deus. Io ho iniziato a discutere con Dio. Senhor, tem tanta gente aqui Signore, guarda quanta gente c'è qui. tirando fotos. Chi fa foto. Como vou sentar ao lado? Havia um lugar vago assim. C'era un posto libero lì vicino a lei, ma come faccio a sedermi? Como vou sentar ao lado de uma moça tão bonita? E se alguém tira uma foto? Come faccio a sedermi vicino a una ragazza così carina? Se qualcuno mi fa una foto? Como vou falar se ela não puder compreender o meu inglês que é tão ruim? Come le parlerò se lei non potrà capire quello che è il mio inglese, che è così, è così così? Envia outro servo teu. Signore, manda un altro tuo servo. E eu fiquei assim, discutindo com Deus. Io sono stato lì in quel momento e discutevo con Dio, Uns 3 minutos. 3 minuti circa. Subitamente a moça se levanta Improvvisamente quella ragazza si alza e vai até a porta do trem. e va vicino alla porta del treno. Aquele trem está a mais de 150 por hora. Quel treno fa più di 150 all'ora. E ela apertou um botão. E lei schiaccia un pulsante E a porta se abriu. e le porte si aprirono. Não devia abrir. Non si dovevano aprire. Estava em movimento. Eravamo in movimento. E um grande vento veio dentro do vagão. Entrò un vento incredibile dentro il vagone E aquela jovem na minha frente saltou e quella ragazza che era davanti a me saltò para a morte. e morì. Eu estava tão chocado. Io ero così scioccato. Até hoje eu me lembro do seu vestido ao vento, assim. Ancora adesso mi ricordo il suo vestito così al vento. O Senhor estava falando, fala com ela, ora com ela. Il Signore mi stava dicendo parla con lei, prega con lei. E eu estava discutindo com Deus. E io stavo discutendo con Dio. Razões humanas. Le mie ragioni umane. Mas não havia mais tempo. Ma non c'era più tempo. Você está discutindo com Deus. Forse tu stai discutendo con Dio.
Ah, meu vizinho é muito tradicional, Il mio vicino è così un po' tradizionalista, é muito religioso, è molto religioso, não vai aceitar. non accetterà mai. Ah, meu amigo vai me rejeitar. Ah, il mio amico mi rifiuterà. Você fica discutindo com Deus. Tu rimani così e discuti con Dio. Jesus disse: toda autoridade me foi dada, faz isto. Gesù disse: ogni autorità mi è stata data, fate così. Não há mais tempo. Non c'è più tempo. Outra vez tomei um avião de Indianápolis para Brasil. Un'altra volta presi un aereo che da Indianapolis andava per il Brasile. E o avião fez uma parada em Cincinnati, que é no coração da América do Norte. E l'aereo fece una fermata a Cincinnati, che è il cuore dell'America del Nord. E novos passageiros entraram. Entrarono passeggeri nuovi E o último passageiro que entrou e l'ultimo passeggero che entrò era um jovem alto, moreno, era un giovane alto, scuro di capelli, muito bonito, un bel ragazzo, camisa branca, assim, tudo certo. camicia bianca, tenuto bene. Mas ele passou de cabeça baixa ao meu lado, assim, passou. Ma lui passò davanti a me così, con la testa calata. E eu olhei aquele jovem e o Espírito Santo falou novamente: fala com ele, ora com ele. Io guardai quel giovane e lo Spirito Santo mi disse di nuovo: parla con lui e prega con lui. E eu disse: ah, Senhor, se eu não orar com esse jovem, o avião vai cair. Io dissi: ah Signore, se io non prego con questo giovane, questo aereo cade. Então eu esperei um pouco, e quando o avião se estabilizou, Allora ho aspettato un attimo che l'aereo si stabilizzasse. ele se levantou e foi ao banheiro. Lui si alzò e andò verso il bagno. Oh, a minha oportunidade. Fui atrás. Disse: è la mia opportunità, adesso vado. E eu, como está o voo? E io chiesi: come sta? Ti piace il volo? Ele lo mirou assim, sério, baixou a cabeça. Questo mi guardò e abbassò la testa. Ele foi ao banho e esperei. E lui è andato in bagno, io sono stato lì aspettando. Quando ele saiu, eu disse: olá, tudo bem com você? Quando lui è uscito, ho detto: tutto bene, come va? Ele baixou a cabeça. E lui ha abbassato la testa e se n'è andato. Senhor, tenho que obedecer. Signore, io voglio ubbidirti. E quando ele se assentou, eu vi que a poltrona da frente estava livre. Quando lui si è seduto, io ho visto che la poltrona davanti a lui era libera. Desculpa, pastor, com licença. Então, eu vim e fiz assim. Allora mi sono seduto così davanti a lui. Olá, tudo bem? Come va? Tutto bene? Disse: eu tenho que falar com você. Io devo parlare con te. Ele disse: você é polícia, você é polícia. Lui disse: ma tu sei un poliziotto? Não, não sou policial. No, non sono un Eu sou um poliziotto. predicador. Io sono un predicatore. E eu estava assim, cara a cara com ele. E io stavo così faccia a faccia con lui. Você é polícia, você é Tu sei polícia. un poliziotto? Está tudo certo, tudo certo. Non ti preoccupare, tutto in regola. Eu disse: não. E disse: non ti preoccupare. E pela terceira vez ele disse: está tudo certo, eu cumpri tudo. E per la terza volta lui disse: non ti preoccupare, tutto a posto. Falei: bom, não adianta discutir, ele está com medo. Allora io capii che non c'era bisogno di discutere, aveva paura. Então eu comecei a falar do amor de Deus. Allora iniziai a parlargli dell'amore di Dio. E comecei a falar do filho pródigo, E ho iniziato a parlargli del figlio prodigo, que saiu de casa che uscì di casa, e que caiu no pecado. che è caduto nel peccato E agora precisava voltar para casa. e che lui aveva bisogno di tornare a casa. Estava com fome, Aveva fame, necessitado, aveva bisogno, envergonhado. era stato svergognato E tomou uma decisão de e voltar para prese la casa. decisione di tornare a Dio. E eu falei essa história para E ele. io raccontai questa storia a lui. E eu disse: este é você. E io dissi: quest'uomo sei tu. E ele começou a chorar. E lui iniziò a piangere. Ele disse: você é polícia. E lui dice: tu sei un poliziotto, Você sabe minha vida. perché tu sai la mia vita. Eu disse: não. E dissi: no, O Espírito Santo me falou. questo è lo Spirito Santo che mi sta parlando. Eu não sei nada da sua vida. Io non so niente della tua vita. O Espírito Santo sabe. Lo Spirito Santo sa. Vou orar por você. Pregherò per te. Então ele começou a falar Allora lui si aprì, iniziò a parlare. que veio de Porto Rico para Estados Unidos estudar. Che era andato dal Porto Rico negli Stati Uniti per studiare. Seu pai tinha uma pequena fazenda e pagou para ele estudar. Suo papà aveva una piccola fattoria e gli aveva pagato gli studi.
E na universidade ele se envolveu com drogas Quando lui era lì nell'università ha iniziato a usare droghe e para sustentar seu vício começou a vender drogas e per iniziare a alimentare il suo vizio iniziò a vendere droghe e se acabou na prisão. ed è finito in prigione. Desde que veio de Porto Rico, mandava uma carta todo mês dizendo: papai, minhas notas são muito boas. Dal momento in cui lui era partito dal Porto Rico mandava una lettera a casa dicendo: papà, non ti preoccupare, i miei voti a scuola sono ottimi. Todo mês mandava nota 9, 8,5, 10. Ogni mese gli mandava la lettera con scritti i voti 8, 9,5, 10 E passou 2 anos na penitenciária, na prisão. e passò 2 anni in prigione. Todo mês mandava uma carta: papai, está tudo bem, estou indo bem nos estudos. E ogni mese scriveva la lettera a papà: papà, non ti preoccupare, sto andando bene a scuola. Minhas notas são 8,5, 9, 10. I miei voti sono sempre 8, 9, 10. Mentira. Bugie. Ele disse: agora o juiz me soltou da prisão e me expulsou do país. Adesso il giudice mi ha lasciato libero di prigione ma mi ha espulso dal paese. Você não viu a polícia me trazendo ao avião? Tu non hai visto che la polizia mi ha portato qui sull'aereo? Não, não vi. No, non ho visto. Ele disse: eu vim com algemas até a porta do avião. Disse: io sono arrivato ammanettato fino qui alla porta dell'aereo. Eu disse: não, não vi. E dice: no, non ti ho visto. Ele disse: agora estou voltando para Porto Rico, Lui disse: adesso sto tornando in Porto Rico, não tenho dinheiro nem para comer, non ho neanche i soldi per mangiare, só tenho a passagem de ida. ho solo il volo di andata. Meu plano é chegar no aeroporto Il mio piano è arrivare in aeroporto e fugir, e scappare, porque eu tenho vergonha do meu pai. perché ho vergogna di mio papà. Não vou voltar para casa. Non tornerò più a casa. Ele disse: ah, não, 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 não. E io dissi: no, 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 no. O Senhor quer que você volte para casa. Dio vuole che tu torni a casa. Você vai pedir perdão ao seu pai Hai bisogno di chiedere perdono a tuo papà e você vai ser salvo. e tu sarai salvo. Nós vamos orar aqui agora. Noi pregheremo qui adesso. Dá-me tua mão. Dammi la tua mano. Deus vai perdoar você. Dio ti perdonerà. Você vai pedir perdão agora. Tu chiederai perdono adesso. E depois na sua casa você vai pedir perdão ao seu pai. E dopo, quando arriverai a casa tua, chiederai E perdono a tuo eu papà. orei com aquele jovem. Ho pregato con quel giovane. Segurei nas suas mãos. Ho afferrato la sua mano. E depois ele disse: bom, nem que eu queira eu consigo chegar na minha casa porque é longe. E lui disse: ma va bene, ma anche volendo io non riuscirò ad arrivare a casa mia perché è lontana. Então eu enfiei a mão no bolso, tirei $100, pus na camisa dele. Allora ho tolto dalle mie tasche $100, gliel'ho messi nella tasca della camicia. Ele disse: eu era viciado. E lui disse: ma io guarda che ero un tossico. Você vai dar dinheiro a ex-viciado? Tu dai soldi a un ex tossico? Eu disse: não. E dissi: no. Estou dando dinheiro a filho de Deus. Sto dando soldi a un figlio di Dio. Jesus te converteu aqui agora. Gesù ti ha convertito qui e adesso. Você não é mais viciado. Tu non sei più un tossico. Você vai voltar para casa. Tu tornerai a casa, Vai ganhar sua família para Jesus. guadagnerai la tua famiglia per Gesù. E um dia nós vamos nos encontrar. E un giorno noi ci rincontreremo. E eu tenho certeza que um dia eu vou ver aquele E jovem. io credo che un giorno vedrò quest'uomo. Amém. Queridos, esta é a nossa obra. Fratelli amati, questa è la nostra opera. Este é o seu trabalho. Questo è il tuo lavoro. Eu e minha esposa dirigimos à noite pelas estradas do Brasil. Io e mia moglie abbiamo guidato anche di notte per le strade del Brasile. Pregamos em muitas cidades. Abbiamo predicato in molte città. Agora temos um carro bom. Adesso abbiamo una bella macchina. Mas quando nos casamos, há 42 anos atrás, Ma quando ci siamo sposati 42 anni fa, éramos muito pobres. eravamo molto poveri. Íamos pregar nas cidades, Andavamo a predicare nelle città longe, lontane vamos para a estrada. e andavamo di autostop. E pega uma carona que é um caminhão, Prendevamo un passaggio da un camion, eu e uma linda ragazza. io e mia moglie dietro di me. Tomávamos carona com um auto rico, Prendevamo passaggi da auto ricche, outras vezes com um auto bem pobre. altre volte da auto molto povere. E 2 dias depois chegávamos àquela cidade. E 2 giorni dopo forse arrivavamo nell'altra città. Fazíamos isso muitas vezes. Abbiamo fatto questo tante volte. Agora temos nosso próprio carro. Adesso abbiamo la nostra macchina. E muitas vezes à noite, E molte volte di notte, 2, 3 horas da manhã, alle 2-3 di notte,
Paramos para socorrer pessoas caídas na beira da estrada. Ci fermiamo per soccorrere le persone che sono cadute al bordo della strada. Todos passam, Tutti não param. passano dritti, non guardano, Tem medo. hanno paura. Nós dois paramos. Ma noi ci fermiamo. É um bêbado caído, A volte è un ubriaco lì buttato per terra. uma motocicleta que caiu, machucou a A cabeça, volte qualche motociclista che è caduto e si è ferito la testa. louco perdido. A volte un pazzo che si è perso. Muitas vezes. Tante volte. Oramos Preghiamo, e abençoamos. benediciamo. Outras vezes oramos e pomos dentro do carro Altre volte preghiamo e ce li carichiamo in macchina e levamos até a próxima cidade. e li portiamo alla città successiva. Outras vezes colocamos em um motel. Altre volte li lasciamo in alcuni motel. Uma vez eu bati na porta da delegacia, os carabineiros. Una volta ho bussato in una caserma dei carabinieri. Dá um lugar para esse dormir aqui, Ho por detto favor. dai un posto per dormire a questo qui, per E favore. dormiu dentro da jaula, E questo ha dormito dentro la prigione. mas não dormiu na rua. Però non ha dormito per strada. Este é o seu trabalho. Questo è il tuo lavoro. Quando alguém bate na sua porta e pede comida e você diz não tenho, Quando qualcuno picchia alla porta di casa tua e ti chiede da mangiare, tu gli dici non ne ho. você está profetizando mal. Tu stai profetizzando qualcosa di male. Amanhã você perde o emprego Il giorno successivo potresti perdere il lavoro e aí falta comida mesmo. e lì mancherà davvero il cibo. Você tem que dizer eu tenho e tenho com abundância. Tu devi dire io ho e ce ne ho in abbondanza. Senta aqui, come. Siediti qui e mangia. Jesus disse: quando te pedir emprestado, não empresta, dá. Quando Gesù disse, quando ti chiedono qualcosa in prestito, non lo prestare, donalo. O Senhor vai te pagar. Il Signore poi ti ripagherà. Esta é a tua obra. Questa è la tua opera. Um caminhão chega na porta da frente, na rua ao lado, trazendo uma mudança. Se arriva un camion nelle strade qui vicino e porta qualcosa di cambiamento, São pessoas estranhas, você não conhece. ci sono persone strane che tu non conosci. Talvez sejam torcedores de outro time. Forse è un camion che porta tifosi di qualche altra squadra. Talvez sejam imigrantes. Forse sono immigrati Estão descendo a mudança. e stanno scendendo e portando il cambiamento nella tua zona. Vai lá, Vai da loro, dá-lhes boas-vindas. dagli il benvenuto. Vem à sua casa, Vieni a prepara casa- uma torta. Vieni a casa mia e ti offro una torta. Convida-los para almoçar. Invitali per il pranzo. Vocês estão montando a casa, tudo está uma bagunça. Vem almoçar na minha casa. Anche se c'hai casa che è tutto in disordine, non ti preoccupare, di vieni, ti invito a casa mia. Este é o teu trabalho. Questo è il tuo lavoro. Porque quando você pregar, Perché quando tu predichi, eles estão de coração aberto. loro hanno il cuore aperto. Este é o teu trabalho. Questo è il tuo lavoro. Jesus disse: um homem descia de Jerusalém, ele passava na estrada e viu um homem caído na beira da estrada. Gesù disse un uomo scendeva da Gerusalemme a Gerico e vide un uomo caduto lì sul ciglio della strada. Ele parou, Lui si fermò, ele fez curativos no homem ferido, passò dei rimedi, ele pôs o homem sobre o seu cavalo, Lo o cari- seu burro, não sei, lo caricò sul suo cavallo, o seu jumento, sul suo asino, e levou ele para uma hospedaria, lo portò in un'osteria, pagou pagò quello che c'era da pagare e disse: quando voltar, e disse quando tornerò, se você gastou mais, hospedeiro, eu pago mais. se ci sarà qualche spesa aggiuntiva non ti preoccupare, io la pagherò. Este é o nosso trabalho. Questo è il nostro lavoro. Aí a palavra vai encontrar corações abertos. Quando farai questo, le tue parole incontreranno cuori aperti. Jesus disse: faz discípulos Gesù disse fate così, de todas as nações. fate discepoli di tutte le nazioni. Este é o nosso trabalho. Questo è il nostro lavoro. Deus te abençoe. Dio ti benedica. Alleluia, andiamo a alzarci in piedi allora e disporre la nostra vita, perché se Egli è il Signore, noi siamo i Suoi sudditi, siamo il Suo regno. Se il Signore con ogni autorità rivolge la Sua parola a noi, come abbiamo ascoltato, non è un consiglio, non è un suggerimento,
non è un'emozione, ma è un comandamento. Questa parola di oggi ci ha esortato anche a cambiare il nostro modo di esprimere, perché quello che noi diciamo, quello riceviamo. Perciò se tu dici che non è niente, che non sei niente, così tu sarai. Ma se tu credi che come il Padre ha mandato Gesù, così Egli manda te nella potenza dello Spirito Santo, allora la tua vita sarà una benedizione che benedirà la vita degli altri. Alleluia. Questo lavoro che Dio ti ha mandato a fare non è un lavoro che si svolge nelle quattro mura di una chiesa, ma tu hai un mondo davanti a te, hai tante pecore che puoi curare personalmente. Alleluia. Dai al Signore la disponibilità del tuo cuore, mentre adesso adoriamo Dio. Abbiamo ascoltato delle esperienze belle e brutte, di ubbidienza e di disubbidienza. Abbiamo visto la benedizione dell'ubbidienza, la disubbidienza invece partorisce la morte, l'ubbidienza partorisce la vita. Vogliamo essere servi ubbidienti e dire: Signore, ogni cosa che sentirò nel mio cuore non voglio ripensarci su. Ci sono pensieri che Dio mette nel tuo cuore e sono, come abbiamo ascoltato in questi giorni, come dei lampi che fulminano il tuo modo di pensare, dove Dio ti dà un'improvvisa rivelazione. Qualcuno chiama questo rema, una voce interiore che ti spinge all'obbedienza. Ma subito dopo c'è una voce nella tua mente, che è la voce del calcolo, del materialismo, che vuole rubare la fede. Sembra che sia un fatto intellettuale, ma la Bibbia dice, Gesù ha detto che quando la parola è seminata, subito dopo viene il diavolo per rubare ciò che Dio ti ha dato. Anche in questo giorno il rema è arrivato al tuo cuore, la chiamata all'ubbidienza, alla trasformazione. Una luce è venuta nella tua mente, una luce è scesa nel tuo cuore, ma subito dopo il diavolo viene per rubare. Custodisci la parola di Dio, sii custode della parola del Signore, che nessuno rubi dalla tua vita quello che Dio ti sta chiamando a fare. Oggi il Re ha parlato alla tua vita, tu sei stato scelto dal Re, sei stato incaricato, hai ricevuto una investitura. Come il Re, poggiando la sua spada, nominava qualcuno nobile, capace, e gli dava compiti e missioni, così la spada della parola di Dio si è appoggiata su di te oggi e ti costituisce servo fedele e obbediente. Non trattenere quello che lo Spirito di Dio suggerisce alla tua vita, non essere schiavo, vittima, colpito dal secondo pensiero, perché il secondo pensiero è dal diavolo. Il diavolo viene per rubare. La parola di Dio che cambia la vita, ti costituisce e che mette buoni sentimenti nel tuo cuore, una generosità, una trasformazione, un cambiamento. È il rema di Dio, la luce che splende nel tuo cuore. Alleluia. Cantiamo un canto di adorazione mentre rispondiamo a Dio personalmente. La spada di Dio ti sta costituendo. La spada di Dio. Non essere di quella folla che dice crocifiggilo, fai parte invece di quella folla che dice Osanna, Osanna, colui che viene nel nome del Signore. Alleluia, benedetto Gesù.